Coi tuoi piccoli occhi bestiali mi guardi e taci e aspetti e poi ti stringi e mi riguardi e taci. La tua carne goffa e pesante dorme intorpidita nei sogni primordiali, prostituta. Chi ti chiamò alla vita? Donde vieni? Dagli acri porti tirreni, dalle fiere cantanti di Toscana o nelle sabbie ardenti? Voltolata fu la tua madre, sotto gli scirocchi l'immensità t'impresse, lo stupore nella faccia ferina disfinge l'alito brulicante della vita, tragicamente come a Lionessa ti disquassa la tua criniera nera e tu guardi il sacrilego angelo biondo che non t'ama e non ami e che soffre di te e che, stanco, ti bacia.